Oh ragazzi, oggi vi faccio vedere un vecchio metodo di pastura che usava mio nonno. Panno in ammollo, dopodiché andiamo ad aggiungere della farina, mescoliamo e come aromatizzatori usiamo formaggio, in questo caso un pecorino, per dare molto più sapore al nostro impasto. Dopodiché andiamo a mescolarlo per rendere poi omogeneo il tutto. Oltre a questo ho aggiunto anche, come potete vedere, dello zucchero a velo per dare, diciamo, un aroma dolce alla pastura e infine, come potrete vedere più avanti, il colore che ho ottenuto con questa pastura è dato da dei biscotti avanzati che avevo. Comunque questa pastura ci serve per portare il pesce sotto, quindi è bene che sia molto odorosa. Mi raccomando, non mangiatela voi però. Ciao.